Buon Natale! Ciao, mamma! Buon Natale! Per la Navidad, campione! Buon Natale! Buon Natale! Auguri, Imo, a te e a tutta la tua famiglia! Certo, bravo! Buon Natale! Buongiorno, tanti auguri! Buongiorno, tanti auguri! Merry Christmas! Please, Navidad! Tomorrow, eh? Tomorrow? No, tomorrow, no! I'll go tomorrow night. I'll go to Polonia. I said... Yeah, riccioni... Yeah... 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon Natale! Buon Natale a tutti. Forza e una rossa. Buon Natale, buono. Grazie. Ciao.